RR21 GT Hobbytech, mamma mia che macchina, non l'ho mai vista. E mo te la faccio vedere io, c'è da mettersi paura. Ciao a tutti ragazzi e benvenuti in questo nuovo video. Abbiamo appena terminato l'assemblaggio di una Hobbytech Spirit NXT RR21. Ce ne sono solo 100 pezzi in tutto il mondo, ma non è per questo motivo che ho deciso di girare questo video. Ho deciso di girare questo video per farvi capire la qualità del marchio Hobbytech, una qualità che mi ha lasciato veramente sorpreso, perché non mi aspettavo di trovare componentistiche di questo genere su un modello di questa fascia di prezzo. Comunque, prima di iniziare ragazzi, ci tengo veramente tanto a ringraziarvi perché finalmente dopo 2 anni abbiamo raggiunto la quota di 10.000 iscritti, finalmente ce l'abbiamo fatta, e per questo motivo che sto realizzando uno speciale, un video speciale per ringraziarvi. Quindi iscrivetevi al canale e non perdetevi i prossimi video. E adesso vediamo più da vicino questa Hobbytech. Mamma mia ragazzi, guardate questa carrozzeria così affusolata. Naturalmente ci tengo a specificarvi che abbiamo realizzato questo modello rispettando le richieste del cliente. La prima era quella di avere una carrozzeria cattiva, una carrozzeria aggressiva, e per questo motivo che abbiamo optato per un bianco perla con varie rifiniture carbon look. Ma lo sapete, il bello ragazzi non si ferma all'esterno, il bello è sempre all'interno. Andiamo a togliere la carrozzeria con il tubo dell'antenna che mi dà fastidio e poi vi spiegherò perché c'è un'antenna così lunga. Però ragazzi, mamma mia, è stupenda, montarla è stato un vero piacere perché è stata tutta una scoperta ragazzi. Qui parliamo del top che la Hobbytech al momento è in grado di offrire. Parliamo di un modello full optional e vi ricordo che il suo costo è praticamente poco superiore ai 500 euro. Naturalmente parlo di solo la meccanica e naturalmente parlo di un automodello completamente da assemblare. Qui l'assemblaggio lo abbiamo completato noi e su questo non voglio lasciare altri commenti perché lo sapete, noi puntiamo solo a una cosa, alla perfezione. NXT RR21, una serie limitata che praticamente ragazzi, se non l'avete capito, c'è scritto dappertutto limited edition anche qui. Guardate, questo è l'esemplare numero 13 di 100, ma oltre a questo, ma quanta qualità! Un modello di questa fascia di prezzo di casa Hobbytech, fatemi sistemare perché ragazzi è stato troppo bello montare questo modello. Tutto preciso, non c'era un pezzo e dici ah, devi modificarlo, devi farlo, tutto preciso. L'unica pecca forse il pignone che entra veramente preciso nel suo spazio, che abbiamo leggermente limato, ma per il resto è andato tutto liscio ragazzi, pagina dopo pagina, e alla fine il risultato finale, guardate che spettacolo. Andiamo a parlare della trasmissione, tutta su cuscinetti a sfera, tutta in acciaio irrobustito, 3 differenziali, posteriore, centrale e anteriore. I giunti omocinetici sono tutti trattati sempre in acciaio, sia anteriore, posteriore e centrale. Mi piace molto il sistema del centrale che permette con solamente 4 viti di entrare in contatto con il differenziale centrale per andare a cambiare il setup. Ammortizzatori molto semplici da riempire ragazzi, il rebound si gestisce uno spettacolo. Per l'anteriore sistema di sterzo a pivot, famoso in molte altre autovetture, che vi garantirà un'elevata robustezza dell'asse anteriore.
Tutte le plastiche, ragazzi, sono come i modelli RTR di casa Hobbytech. E attenzione, adesso non è che mi venite a dire vabbè, ma che è come un RTR, questo è in kit. Ragazzi, anche i modelli RTR di casa Hobbytech fanno paura, c'è poco da fare. Ormai tanti di voi hanno scelto il marchio Hobbytech come proprio compagno e tanti di voi, ragazzi, ormai hanno potuto assaporare questa qualità, questa robustezza che questo marchio francese è in grado di assicurarci. Tanto metallo, tanto metallo ergal trattato, tanto carbonio, guardate che belli, i supporti degli ammortizzatori, la piastra radio. A me sta macchina mi fa impazzire, ragazzi, ha veramente una bella legna, guardate il telaio tutto serigrafato e naturalmente nella parte superiore tutto fresato. Inutile starvi a dire come abbiamo assemblato questo modello, perché naturalmente, ragazzi, noi ci abbiamo messo la massima cura. È stato un assemblaggio un po' lungo perché comunque sia abbiamo voluto vedere veramente nel dettaglio come è fatto questo modello, cosa può trasmettere questo modello, cosa può permettere di avere tra le mani un modello del genere. E il risultato lo sapete qual è? Mi sono messo lì, ho fatto due conti e ho capito una cosa sola, che questa Hobbytech NXT è veramente una bomba. Iniziamo a parlare di cosa abbiamo fatto sul lato elettronico. Combo di casa Robbitronic, la Razer 8, composta da un motore da 2600 kV e un ESC da 150 A che può essere alimentato fino a 6S e adesso qui è alimentata a 4S. E vi dico una cosa, mamma mia, se impenna, fra poco ve l'accendo. Ma volete sapere la cosa che a me mi ha veramente sorpreso? Una sola, ma io già la pensavo prima, ragazzi, però ho avuto la conferma una volta che ho potuto assemblare un modello di questo genere. Cioè, l'esigenza del proprietario era quella di avere un modello semplice da usare, performante, ma soprattutto adatto a un uso semplice. Cioè, oggi c'ho il piazzale, mi voglio divertire, domani c'ho il weekend libero, voglio andare in pista, mi voglio divertire. Questa è veramente la scelta perfetta, perché il prezzo non è elevato, ragazzi. Cioè, questa è la chiave del marchio Hobbytech: qualità al giusto prezzo. Comunque, una volta che abbiamo montato questa combo, per quanto riguarda il lato elettronico è stato montato un servocomando di casa Hightech con qualche anno alle spalle, fornitoci dal proprietario, che era un ex modellista che aveva già delle buone componentistiche ancora nella sua officina, ce le ha mandate e ci ha chiesto di montarle sul suo modello. E qui il perché dell'antenna lunga, perché come radio niente proprio meno di che una Samba Super XS, una radio con qualche anno alle spalle, però qui parliamo, ragazzi, di una radio veramente di qualità eccelsa, qualche anno fa e adesso ancora lo è nella sua ultima versione, naturalmente, che non ha più un sistema di frequenza a megahertz. Però, visto che parliamo di una radio di elevata qualità, fidatevi che non ci saranno assolutamente problemi di frequenza, di interferenze, assolutamente no, stiamo molto sicuri. Vabbè, adesso dopo che vi ho parlato un po', io già so dove volete arrivare. Cioè, accenni, Daniele? Va, accenno, ragazzi. Siete pronti? Allora, prima radio, poi modello. Pronti, Siete sicuri? Cioè, guardate, aspetta, scusami, vai un po' più indietro perché voglio far vedere come si muove questo modello dinamicamente. Pronti, Mamma mia quanto gira, fa paura. E pensate che l'ho regolata anche abbastanza calma, perché credo che su un utilizzo su un classico asfalto da piazzale sarà abbastanza difficile da tenere per terra, ragazzi, perché è tanto potente. Però il suo assetto mi piace, cioè, lo sapete, ne ho montate tante di queste macchine, ragazzi. La categoria GT non l'ho praticata molto, ho fatto qualche gara, non è che mi ha trasportato più di tanto, però, ragazzi, mamma mia,
che macchina! Ve lo devo far vedere il cablaggio. Abbiamo tenuto i connettori originali perché qui non abbiamo modo, a meno che non andiamo a smontare il motore, ma poi andiamo a perdere la garanzia. Dobbiamo utilizzare dei classici connettori, quindi abbiamo fatto una staffettina in carbonio per sostenere i cavi tutti in posizione ordinata. Qui abbiamo l'interruttore e per il resto di cavi non ce n'è ombra. Le plastiche, come vi ho detto, sono di qualità. Tutto su cuscinetti a sfera, ragazzi. Il salvaservo ne ha 7 cuscinetti, cioè mandi piano, mettono tutti questi cuscinetti. Modello che mi piace veramente molto, anche esteticamente, sinceramente. Sarei molto curioso di provarlo magari un giorno in pista. Quasi quasi mi sta venendo in mente anche di praticare un po' con questa categoria, perché sapete ragazzi, il mio tempo a disposizione è praticamente zero, ovo sodo, e quindi magari quando esce qualche ora, magari c'è una gara da qualche parte, riesco a farla. Mi viene da pensare, facciamo così ragazzi, nei commenti mi date qualche consiglio, ma più che altro mi dite cosa volete vedere sul nostro canale YouTube, ragazzi. Io cerco di portarvelo, però voi dovete iscrivervi, voi dovete commentare il video, voi dovete battere mi piace, voi dovete interagire con i video, perché è fondamentale, è lì la cosa importante. Quindi ragazzi, con questo video improvvisato ho cercato solo di farvi vedere uno spettacolo. Mi raccomando, iscrivetevi al canale e non perdetevi i prossimi video. Vi ricordo, ci sarà lo speciale 10.000 iscritti, 10k. Un saluto a tutti, ciao!